Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, io sono Apple Matte e oggi andremo ad aprire il nuovo Star Pack 2013 di Yu-Gi-Oh! Questo Star Pack contiene 50 bustine per box e ogni bustina ha 3 carte dentro, tra cui una Star Foil. Bene, potete vedere anche il mio Mac, eccolo qua, ok ora lo vado ad aprire e poi lascio la parola al mio fratello che è più esperto, vediamo se riesco ad aprirlo. Ok? Ok? Dovremmo fare una cosa di questo genere credo, ok? Potete vedere tutte le bustine, ok ora lascio la parola al mio fratello che andrà ad aprire una a una le bustine. Allora, questo è un momento forte per me e aprirò la prima bustina, vediamo chi ci trovo, Grenosauro, se no non si vede, Grenosauro, buono, Golem, Gu-Go-Go-Go-Go, buono, e numero 10 Illumino Cavaliere, buono anche questo, molto, lo vedete, si? Molto bello. Le vai a dividere come queste carte? Vado a dividere con Starfoil, Comuni, Cise e Syncro E le fusioni Seconda bustina Buono Numero 12 Ninja Armatura di Ombra Scarlatta Buono Metal Morph Un po' diverso dagli anni scorsi E CurriVolt Starfoil, molto bello Adesso terza bustina Imperatore Maclord Weasel Molto forte, fortissima Una stella Forte, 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 forte Girfold, il fulmine Forte anche questa E Grandi Mascelle e Starfoil Starfoil, molto bene Adesso quarta bustina Ricordo che questo Starpack è costato ben 70 euro Vabbè perché è molto bello È una cosa che tutti noi gli aspettavamo E... Molto bello Mago del ca... Sì, raro Cyber... Cerbero fotonico Anche lui Raro E... Numero 96 Nebbia Oscura Che fiero Questo è... Raro Tutti lo aspettavamo Questo Starfoil È... Molto raro Adesso la quinta Sesta bustina Buone carte per ora Rare anche Belle, belle, belle Sembrano Aspetta Adesso Numero 39 Utopia Il famoso Numero 39 Utopia No, no Aspetta Flet Flet E... Energia Arcana Etsy Signore Luminoso Starfoil 4000 4000 Molto forte Anche lui Adesso Avriremo La Sesta Sesta bustina Eh Sto quasi per perdere il conto Troveremo 150 carte Sono tante Baby Tyragon Bellissimo Come dire? Carinissimo Sto... Sto carta Sto carta Di Yu-Gi-Oh Sembra quasi Un Pokémon Sì, è vero Energia Arcana Di nuovo Ma non Starfoil Normale E Grandi Mascelle Di nuovo Di nuovo Starfoil Adesso siamo La settima bustina Ragazzi Sto... Sto rilassando Adesso E... Escuridau Eroe elementare Ma come cazzo li chiamano? Escuridau Che è fusione Lo mettiamo qua Anzi no Giustamente Ma il infetta Bella Carta inutile Certo magia Cerbero fotonico Starfoil Ricordiamo Starfoil Per il deck fotonico Per il deck fotonico Ottava bustina Mi faccio anche vedere io Che brutto Ecco Non si scherza Aspettate L'ho aperta male Allora Vedete anche la mia faccia Nel nuovo orecchino Allora Osso masticatore Drago fotonico Occhi galattici Olè È una carta che tutti amano E io l'amo Perché È veramente forte Eh E Me l'ha regalata Mio fratellone E io ci tengo molto A questa carta E adesso ce la do Sì sì Andiamo avanti G4 del fumine Starfoil Starfoil Bella Bella Molto bella Dai Apriamo Abbiamo la Nonna bustina Decima Guardate quante sono Cacchio Sono infinite 25 a fila Questo è il La carta Yu-Gi-Oh Più brutta Che io abbia mai visto È inutile È inutile 100 e 100 Forte Darklone Però avrà un effetto Poi ninja armatura Di terra E potenziamento Del lego Molto forte E starfoil Starfoil Se la vedete La vedete Sì Adesso Decima bustina Undicesima Noi teniamo Anche le bustine Per collezione Ce ne ho tante altre Io ho Buona carta Questa è una carta Fusione Buona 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 4000 Si chiama Barroid La macchina Da battaglia finale Non è starfoil Però è buona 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 Lanciere Ragionero Cis E poi Grenos Grenosauro Starfoil La vedete La muova Intanto apri l'altro Ok Vai apri La No Dodicesima bustina Ragazzi Ragazzi con Io sono fratello di Apple Matt Sono molto fiero Da vero Come fratello Uccello della fede Dai continua Sincro Guerriero delle sette spade Il primo sincro Che troviamo Guarda che bello Peccato che ce l'ho già Rabka Sperone Ovviamente Starfoil Perché in ogni bustina Si trova almeno uno Starfoil Adesso l'ho Tredicesima bustina Sì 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 Tredices Sono sicuro Di nuovo Ragio Numero 39 Utopia Vorrei un ragio Attenzione Tre Xiz Tre Xiz Tre Xiz Molto Olè Numero 96 Nebbia scura Starfoil Di nuovo Ragio Numero 39 Ragio Utopia Portaieri Sono il Mergibre Squalo Questa era Un bella Era una bella bustina Tre Xiz Attenzione Tre Xiz Eh Buono buono Al massimo Mi sembra Non lo so Ninja armatura D'aria Ce l'avrò un miliardo Ninja Allora Cacce Do Cagli E Imperatore Merkle The Weasel Starfoil Molto bene Con una stellina Guardate Che attacco Difesa 2500 D'attacco Di mela Di difesa È Un'utopia Molto forte Adesso siamo Alla Quattordicesima Bustina No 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 Scusate Quindicesima Bustina Quindicesima Mamma mia Questa carta È bellissima Gandora Allagro Il drago Della distruzione Molto bella Fatta bene Fubizia Nick Nitwit Cavaliere Zubaba Starfoil Molto forte Molto forte Devo rifermi L'album Perché Trapperare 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 Eroo elementare Numero 12 Ninja armatura Di ombra Scarata E ragazzi Drago fotonico Occhi galattici Starfoil Bello vedere Questa è una bella Carta Però È bella Anzi È bellissima Molto bella Adesso Ho perso il conto Perché Troppe carte Troppe belle Troppe belle Troppe belle Troppe belle Troppe belle Troppe carte Troppe belle Troppe belle Numero 34 Terror Terror Bight Forte Sì Molto molto Ninja armatura D'ore Doppio E Lancero Ragionero Starfoil Di nuovo Di nuovo Avremo un'altra L'altra che Non so Quante no Aperte Perché Sono troppe Ci sarà La muraglia cinese Di bustier Grandi mascelle Ninja armatura Di fiamma Numero 10 Illumino Cavaliere Bellissima Carta E di nuovo Starfoil Uno per uno Bella sta Carta Uno per uno Mettiamo qua Numero 10 Illumino Cavaliere Di nuovo E Numero 34 Terror Bight Starfoil 70 Mi piace Mi piace Mio fratello Intanto Apro l'altro Che brutto Te l'ho detto Sto filmando Con l'iPhone Con Ios Ios 7 Beta 2 Cavaliere Zubaba Comune Drago Fotonico Occhi Galattici Triplo No Quartiplo Quadruplo Quadruplo Vabbè Comune E Mal Infetta Una carta magia Una carta magia Una carta magia Starfoil Molto forte Ce l'ho dubbio Apriamo Dai velocizza un po' Perché C'ho fame Ninja armatura d'acqua Quanti ninja Non lo so Curivold Slot dei mostri Starfoil Quanti bustini Madonna Quadruplo Starfoil Cosa? Quadruplo Metalmorph No Ma questa è la più forte Non è vero Non è vero E Gakedr Un cieco Guarda che bello Starfoil Starfoil Non so pronunciare quel nome Troppo lungo Troppo brutto Troppo inquietante Kajetom Kajetogaci Mi chiamo Cage Basta Cage Numero 10 Il numero cavaliere Molto forte Ce l'ho quadruplo Quadruplo Scusami Bacchetta miracolosa E Ciembro fotonico Che fiero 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 Vai Adesso Saranno Quante bustine Quante mancheranno Questine No no Non c'è Un po' Tante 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 Siamo già a 15 minuti 15 minuti Perché hai rotta? Eh Male Festa male Tavolo Attenzione Drago Numero 17 Levitano Drago Levitano Fa vedere Guarda che bello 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 Solo tre stelle Però Molto forte Molto bello Mago Gaviera Di nuovo Appello Accorato Molto bello Dai Sbrigati Un po' Vabbè Mancheranno 20 Tante L'ho rotta Porca C'è il Potenziamento Delego Guardiero Delle sette Spade Solo due Syncro E Grenosauro Starpoil Di nuovo Di nuovo Syncro Solo due Poveretti Fusione Tre Tutte Ce l'ho Ormai Tutte le tre Ma adesso Passiamo Alla Bustina Di nuovo Quella brutta Cracenteschi Odiato dal mio Fradello Il polpo Il polpo No questa è la più bella Goblinberg è forte Ha un effetto Aeroplanino Era un plomino Con un cellino Uno per uno Starpoil Si va avanti Di giudio Ne mancheranno Una decina Una decina Una quindice 70 euro Mamma mia Crepaccio Ghiacciato Non l'ho mai vista Questa carta Un leggero Effetto Un cello Della fede E La carta È brutta Al mondo Però è star Foy Però Dai Sempre Diciamolo Diciamolo Andiamo avanti Di gustina Mi piace Io L'ho rotta Di nuovo Di nuovo Fork Osso Masticatore Goblinberg E Crepaccio Ghiacciato Starpoil Andiamo avanti Di star Di star Foy Noi Poi Le metto in fila Ci ho fatto una foto Ragazzi Quanto sono emozionato Baby Tyragon Bellissimo Un pokémon Pokémon Un pokémon Lancer Regio Nero Un altro Xyz E Ninja armatura Di fiamma Se ne avrò 52 53 Star foy Scusate Mamma mia Perché le divido Così Si può trovare In edicola No Questo pacchetto Qua Sì Sì È un po' difficile In edicola Se andate Da Dragon Store Che È un negozio Molto bello Le trovate Di miglia Qua a Genova Qua a Genova È Già aperto Scusate Che Mi tremano Le mani Ecco Lo sapevo E È di nuovo Ninja armatura D'acqua Ce ne avrò 54 Mago Gaga Gilford Il fomine Star foy E adesso La Domanda Di dubbio Eh Boh Che cazzo Dio Eccolo Barroil Dalla macchina Ho un'altra fusione La macchina finale Guarda che bello 4 2 Sono uguali 4000 4000 Poi Slot Di mostri E Ossomasticatore Star foy Che bello Buono buono Mi mastica Quanti ne mancano 12 forse 15 No 10 13 14 15 Pesce lunago Cavalere Zubava E Oh No Sempre tre Uguali Uguali Però Star foy Meno male Il terzo Almeno star foy Aspetta che le conto Le metto tutte fuori Questa adesso Mamma mia Guardate Guardate Aspetta che le ho messo le conto No Lasciale dentro Quante sono? Ah 17 Madonna Sono troppo Dai sbrigati Vabbè Le metà le lascio fuori Dai No Lasciale lì dentro Va bene A vero Metti Metti Un attimo Dai Appello accordato Oh Meno male Un sincro Diverso dagli altri Meno male Rabaca Speroni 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 Star foy Oh Mamma mia Flap Flap E il nome È impronunciabile E un cielo Della fede Star foy Voglio trovare Un altro Drago Livietano Perché Mi piace Mi piace E invece Trovo L'energia arcana Edzi Il signore Luminoso Numero 83 Regina galattica È bellissima Questa Bellissima Pesce luna Agosto Star foy Bacchetta miracolosa Di nuovo Numero 12 Ninja armatura Dio Di ombra Scarlatta Numero 39 Utopia Star foy Fa vedere Ah quello della scatola Sì Quello È il protagonista È raro È ultra È ultra Non è che sia tanto Però Si trova in tanti pacchetti Si trova facilmente E di nuovo Ninja Armatura di terra Ah no Questo È nuovo È nuovo Osso Masticatore Imperatore Mclord Weasel Star foy Ce l'abbiamo un bel po' E adesso È uno Delle qualsiasi bustie Grandi marsiari Buono Buono Arciere Cha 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 È un ballo E baro Della macchina Da battaglia Finale Star foy Tutte uguali Tutte uguali Le fusione Tre Con le macchine Finale Due Dico Due Non mi Provinciabile Di nuovo Voglio un altro Drago Leviatano Appello Accordato Accorato Metamorph Drago Photonico Che galattici Bellissimo Di nuovo Sarà il quarto Buono No Ce n'ho cinque Adesso Ce n'ho cinque Mamma mia Dove cavolo Lo metto Ok Uhlala Uhlalà Uhlalai Guarda che trovo Chi è? Numero 96 Nebbia scura È forte È forte È forte È forte Crepaccio Ghiacciato Olè E portiere Sommergibile Squalo Star foy Forte Arciere Ninja armatura Dare Basta Dai Me ne vado Vattene Numero 33 Regina galattica Star foy Non ce l'avevamo Questo Non ce l'avevamo Questo Non ce l'avevamo Mi manca In un certo modo Rab Casperone C'è abbiamo un miardo Pesce lunago E Numero 12 Ce n'ho cinque Ma uno Star foy Numero 12 Ninja armata Di ombra Scarlata Ebbè allora No scusate Allora Fa la differenza Baby Tyragon Il Pokemon Yu-Gi-Oh Il Pokemon Di Yu-Gi-Oh Gearfold In Fulmine Qua E Di nuovo La carta Più brutta Al mondo Dalcron Star foy Si può salvare Dai Dai Adesso Le cinque O le quattro Che mancano Dai manca poco Manca poco Manca poco Ci sono epiche Dai apri Come il Colosseo Di Roma Che cazzo Dici Sono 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 Emozionato Sono emozionato Bravo Cazzo Slot dei mostri Mail Infetta Fluff Star foy Fluff Fluff Mi piace il po' Fluff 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 Minchia, minchia, minchia. E una carta trappola? Appello accorato. Starfuck. Sarà milionesimo. Milionesimo, sì, sì. Dai, ne mancano ancora tre. Dai, che ce la possiamo fare. No, quattro. Quattro, madonna. Quattro, quattro, quattro. Questa è la quarta. Cioè, quarta ultima. Uno per uno. Terza. Potenzialmente dell'ego. E il golem. Go, go, go. Non so perché ho fatto gola in gola. Ancora, questa è la terza. E la terz'ultima. Curivolt. Grandi mascelle. E escuridio. Ero elementare. Tanto te apri l'altro. Adesso io vi faccio vedere le fusioni. Una. Tutte uguali. Tutte uguali. Tutte uguali, ragazzi. Tutte uguali. Tre per uno. Tutte uguali. Tre a tre. Se vogliamo guardare le singro. E ho sbagliato. E ho sbagliato perché questa andava qua. Questa pure. Energia arcana. Ce l'ho quinte. Cinque, cinque, cinque. E sì, guarda cosa ho visto. E guarda cosa ho visto. Di nuovo. Drago Leviatano! E di nuovo questo. Fa vedere che bello. Drago Leviatano! Drago Leviatano! Me l'aspettavo! Starfoyle! Starfoyle! Starfoyle è cis! Che culo! Che culo! È l'ultima, attenzione! È l'ultima! È l'ultima! È l'ultima! Inquadrami! Inquadrami! No! Dai! Che schifo! Mi sto già... Presenza maiette! Ma lo so. Mi sto già anzise. Loro... Loro torne. Uhuhu! Grinosauro! Cavaliere Zubaba! E... Energia arcana! Ce n'ho sette! Ce n'ho! Sette e sei! Va bene, finisce qua... Finisce qua... Con... Un video con... Lo Star Pack 2013. Pagato 70 euro. E... Un saluto da... Apple Matte e Davide. E suo fratello. Mio fratello. E... Ciao e al prossimo video. Ciao ciao!